Ciao, ci troviamo sulla nuova passeggiata di Desenzanino. Adesso vi porto a vedere un trilocale a 2 passi da qua, ma mi raccomando, rimanete sintonizzati fino alla fine perché vedrete la splendida vista lago di cui si gode dalla terrazza. Eccoci all'interno dell'appartamento che si trova al secondo e ultimo piano della palazzina. Ora seguitemi che ve lo mostro. Da questa parte si trova la cucina, splendidamente arredata. Poi il luminoso soggiorno che dà sulla terrazza vista lago. Eccoci arrivati nella zona notte, qui ci troviamo nella camera matrimoniale, di fianco invece la cameretta singola. E infine abbiamo i due terrazzi, il primo con più privacy e il secondo dove la vista lago la fa da protagonista. Il tutto è completato da garage e cantina, oltre naturalmente a questo splendido parco dove i vostri ragazzi potranno divertirsi e giocare tutto il giorno.